Rimanenze. Occhi nuovi, attoniti, che guardano come una stampa colorata il mondo. Occhi colore d'aria, anticipi di cielo sulla terra. Il dolore v'è l'ombra di una rondine, un'acqua di primavera, il pianto. Occhi cui non ardiscono guardare altri occhi. Occhi soli, come orfani, a mano per la via. Tetri come lo specchio della camera ad ore, che patì la ripugnanza di infiniti volti, occhi che nessun piangere più lava, occhi come pozzanghere, miei occhi. Rapido passò dentro un barbaglio d'ottoni un rombo. Ne trasalì d'estato il borgo che pigliava il poco sole, mendico abbandonato al muro e l'orecchio di sordo porge al rombo affievolito che di soprassalto l'esistenza del mondo gli ricorda non sa che fu qualcuno che passò a lui che andava per l'attrita via rimuginando povere parole qualche cosa parì di glorioso che di stupore gli occhi gli riempì fu un pavone che si sventagliò una nube di porpora, sospesa sola nell'aria, che affocava il mondo? O nave che solcava a piene vele verso una terra sconosciuta, un mare mattutino? Non sa. Dopo fu come se svuotato l'avessero di sé. Acqua colta nel cavo della mano. Si persero le povere parole. Dismemorato. Nel nascosto volto egli sorrise, come un che va assorto per sentiero di campagna d'inverno, se lo sfiora alito, non sa donde, di viole. Vozze, che sciacqui al sole la miseria delle tue poche case, ammonticchiate come pecore contro l'acquazzone, e come stipo di riposti lini, sai di spigo di sale come rete nell'ombra dei tuoi vichi zampa il gallo presuntuoso gioca sulla soglia il piccolo con dietro il buio e il freddo della cucina dove su ramaglie una vecchia si china ad attizzare sulle terrazze splende il gran turco o rosseggia la sorba nei coltivi strappati all'avarizia della roccia i muretti si ingobbano si sbriciola la zolla, cresce storto e nano il fico. In te, voze, mi imbatto nel bambino che fui, nel triste bimbo che cercava in terra mele mezze per becchime buttate, tratto dall'oscuro sangue a mordere ai rifiuti, nel cattivo celato dietro l'uscio che godeva d'udirsi per la casa chiamare da colei che lo crebbe e si torceva presso lui non visto la povera le mani e supplicava che s'andasse con pertiche alla gora quando bevuto gli abbia ad ogni pozza guasta più nessuno lo cerchi per la casa vuota come madre in te possa rifugiarsi se l'occhio che restò duro per l'uomo si inteneriva i volti della terra, nella casa di allora che inchiodato reca sull'uscio il ferro di cavallo porta fortuna, serbagli sopra i tetti, la finestra che beve alla laggiù del mare, si disseta alla polla perenne dell'ulivo. Vozze, suave nome che ci scioglie in bocca. Donna ferma sul canto della via, che dagli occhi non mostri di vedere. Non importuni con la voce, stai nella strada dorata, come pietra sorda. Fossi la marionetta che s'affloscia al muro, l'occhio vacuo, le braccia penzoloni, e se viva sei, ti impuntassi innanzi a ognuno, muta che indica col dito nero il buco della bocca. Senza paura non ti guardo, tanto mi rassomigli non viva non morta donna ferma sul canto della via scarsa lingua di terra che urla al mare chiude la schiena arida dei monti scavata da improvvisi fiumi morsa dal sale come anello d'ancoraggio percossa dalla fersa combattuta dai venti che ti recano dal largo l'alghe e le procellarie Ara di pietra sei, tra cielo e mare levata, dove brucia la canicola aromi di selvagge erbe. Liguria, l'immagine di te sempre nel cuore, mia terra, porterò come chi parte il rozzo scapolare che gli appese lagrimando la madre. Ovunque fui, nelle contrade grasse dove l'erba simula il mare nelle dolci terre dove si sfà di tenerezza il cielo, sugli attoniti occhi dei canali e van femmine molli bilanciando secchi d'oro sull'omero, ovunque mi trapassò di gioia il tuo pensato aspetto. Quanto ti camminai, ragazzo. Ad ogni svolto che mi scopriva nuova terra, in me balzava il cuore di caboto il di che dal malcerto legno scorse sul mare pieno di meraviglioso nascere il capo. Bocconi mi buttai sui tuoi fonti, con l'anima e i ginocchi proni a bere. Comunicai di te con la farina della spiga, che ti inazzurra i colli, dimenata e stampata sulla madia, condita dall'olivo lento, fatta sapida dal basilico che cresce nella teghia, e profuma le tue case nei porti delle tue città cercai nei fungai delle tue case l'amore nelle fessure dei tuoi vichi bevi alla frasca ove sosta il carrettiere nella cantina mucida dal gotto massiccio nel cristallo tolto dalla credenza il tuo vin aspro per mangiar di te bere di te mescolare alla tua vita la mia caduca. Marchio d'amore nella carne. Varia come il tuo cielo e bidate l'anima. Liguria, che hai d'inverno cieli teneri come a primavera. Brilla tra i fili della pioggia il sole. Bella che ridi ed improvviso in lacrime ti sciogli. Da pause di tiepido ingannate. S'aprono violette frettolose sulle prode che non profumeranno. Le petraie ventose dei tuoi monti, lo same dei tuoi greti, il tuo mare, se vi trascina al sole lo strascico che abbaglia o vi saltella una manciata fredda di zecchini, le notti che si chiamano le barche, i tuoi dolci clivi, tocchi d'ombra dall'uliveto pallido, canizie benedicente. A questa atroce terra. Aspri o soavi, effimeri od eterni, sei tu terra e il tuo mare, i soli volti che s'affacciano al mio cuore deserto. Io pagano al tuo nome sacrerei, Liguria, se campassi della rete rosse triglie nell'alga boccheggianti, o la spalliera di limone al sole. Avessi l'orto, il testo dei garofani, non altro avessi, i beni che tu doni ti offrirei, l'ultimo remo, vecchio marinaio, t'appenderei. Che non giovano a dir di te, parole, il grido del gabbiano nella schiuma, la collera del mare sugli scogli è il solo canto che s'accorda a te. Fossi al tuo sole? zolla che germoglia il filuzzo dell'erba fossi pino abbrancato al tuo tufo cui nel crine passa la mano ruvida aquilone grappolo mi cocessi sui tuoi sassi scapitozzano gelsi battono cerchi a botti si rovescia sui selciati la legna per l'inverno e suona d'ascia ogni corte la castagna che scrombola nei boschi, liberala dal riccio, castagnaio. Insaccala, che già in città fan ressa alla padella delle caldarroste, con le mani intascate e i nasi rossi, i ragazzi all'uscita della scuola. Eppure noi, la sera, chiacchierando tra il vino con gli amici, sgusceremo bruciate, che non è più saggia cosa. Guarda la terra, la sua genitura. Affaticata madre, che tra il pianto, tremolandole un riso, il nato guarda che la fece gridare. L'anima fascia una raccolta pace e la tiene a spiar di là dai vetri lo stambugio, le nere mani del ciabattino, come fosse in quel cerchio di luce la pensata felicità. Che il borbottar della pignatta esali un odor di legumi. Altro non chiede, e al suo deschetto lo ritrovi all'alba e la sera nel gotto denso vede avverate le povere speranze, che pure a lui, fanciullo, avranno fatto palpitare il cuore. Autunno, primavera della terra, serba l'albero il fuoco dei passati soli, come l'anima il caldo dei ricordi. Autunno. Tarda nostra primavera, tempo che sulla mara bocca dell'uomo spunta il fiore tremante del sorriso.